Boccia! Sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana! Non me lo toglierete! Non me lo toglierete! Mi vergogno! Mi vergogno di uno Stato che non fa niente per le famiglie! Mi vergogno di uno Stato nel quale tutti parlano degli asili non gratuiti e nessuno li fa! La proposta l'ha portata Fratelli d'Italia, bocciata! Io voglio dire che non credo